Darò ora lettura di un'opera poetica dal prossimo Festival di Sanremo, tratta dal TV Sorrisi e Canzoni, di Junior Calli. No, grazie. Non ho i superpoteri, ma tra tutti riconosco chi fa la voce grossa, sempre e solo di nascosto. Dovrei puntare il dito contro e fare il populista, non fare niente tutto il giorno e proclamarmi artista. No, no. No, no. No, no, grazie. No, no. No, no. No, grazie. No, no. No, no. No, no, grazie. Urzata con latte? No, grazie. Sono molto sta... Eh no, quella era un'altra cosa. No, no. No, no. No. No, grazie. Ogni mattina avrà l'oro in bocca. Sono tornato. Finché ho i soldi nascosti nel letto con la resistenza alla dittatura del politicamente corretto. Il mio sogno è quello di arrivare in alto senza spendere i soldi di un altro. Faccio cattivo viso a buon gioco e anche se sono bello non piaccio. Non ho i superpoteri, ma tra tutti riconosco chi fa la voce grossa sempre e solo di nascosto. Dovrei puntare il dito contro... Potreste avere del déjà vu, ma è che si ripete tutta la canzone. Scusate. Dovrei puntare il dito contro e fare il populista. Non fare niente tutto il giorno e proclamarmi artista. No, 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 grazie. No, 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 grazie, no, è pulito il vento. No, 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 grazie. No, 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 grazie, grazie, no. Sono molto stacco. Buonanotte. Spero si capisca Spero che si capisca che odio il razzista che pensa al paese ma è meglio il mojito. Eppure il liberista di centro-sinistra che perde partite e rifonda il partito. Si chiedono questo da dove è uscito? Dal terzo millennio? Col terzo dito! Parlare di eccesso non è eccessivo. Sono il fuori programma televisivo. Non ho i superpoteri, ma tra tutti riconosco chi fa la voce grossa. Sempre e solo di nascosto. Dovrei puntare il dito contro e fare il populista. Non fare niente tutto il giorno e proclamarmi artista. No, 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 grazie, no. No, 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 grazie, no. Eh, scusa. No, no, no. No, grazie. No, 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 grazie, no. Giuro, la smetto. Con sta storia del rap voglio scrivere canzoni d'amore per la mia ex. Trovarmi un lavoro serio e diventare yes man. Insultare tutti, sì, ma solamente sul web. No, grazie. No, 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 grazie. No, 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 grazie. No, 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 grazie. No, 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 grazie. E soprattutto grazie alle polemiche perché con sta canzone arriverà sicuramente più su di quanto a tempo. Buonasera, grazie.